Sono arrivato in mezzo al piede Dai, forza e coraggio Ti ha messo anche gli ostacoli in zona, cosa vuoi di più? Arriva, uomo in zona Giardiniere in zona Questo devi tagliare, stai Questi E questo qua rompe le scatole E' incinta la Letizia E' incinta la Letizia Non so chi è stato però Non so chi è stato però Seve, sei andato a casa della Letizia Sei andato a casa della Letizia No, perché è stato che è incinta Ho detto, cazzo, gli ho fatto leggere i libretti Figaro, è andato a casa Si è agitato Ormai anche la Letizia La mia coscrina La canna è più Ma è più bello adesso No, Michele, che lavorato C'è più un culo C'è più un culo C'è presente quando è corno Ci sono dentro E lui c'era più del centro E lui c'è la mia Non l'avevo mai preso